Scata la stagione estiva, qui c'è tutto un fermento, vedi? La cosa più sburona è andare in riviera col treno a Bekletren In tedesco come si dice con il tren? With the train, with you! Vedi? Ci sono dei turisti poliglottici! Partire dalla stazione di Bologna dove io vivo ormai da tanti anni per andare a Regione, alla stazione di Bologna Lo faccio certo! Molto meglio che andarsi con la macchina La bicicletta, in Romagna la bicicletta si va forte Lo dicono adesso Bologna, si dice pop e rock Perché andare in treno è una roba pop e rock Si monta in carrozza, si appoggia la bicicletta e si va a Riccione Riviera Romagnola, belli freschi che non c'è bisogno di guidare e di farsi tante cose E adesso mi vado a parcheggiare anch'io Io mi ricordo la prima volta che sono venuto a bordo di un treno che ero bimbo Per me è 6-7 anni, è stato il mio babbo che da Riccione ci ha portato a Bologna per andare a trovare due clienti Per andare in treno, brava la roba, è fantastico Da quel tempo l'ho usato spesso A me mi piace il piano Si possono fare tante cose che immacchina non si possono fare Per esempio facciare una buona pietina E mancano un po' per le guidate Un metro di privacy Oppure leggere un bel libro Un metro di più Sei bravissima Chi chiede i biglietti dove devi mettere? C'è la sgrigna Riccione stazione di Riccione Guarda qua, il treno più bici è la combinazione perfetta Questa è la partenza intelligente Troppa intelligente Quanto l'intelligenza è troppa, troppia Il treno è una cosa fantastica It keeps getting better